La neocampionessa del mondo di mountain bike, categoria master, Sciamira Todone. Siamo nella sua residenza privata di Butrio, però tu, permettimi di darti del tu, sei di San Giovanni a Natisone per la precisione di Villanova del Liudio. Dunque, grande soddisfazione, grande impegno. Quello che conta è essere professionisti, però professionisti fatti con la P maiuscola, no? Sì, beh, premetto che noi non siamo dei professionisti a tempo pieno, però lo sport ci impegna così tanto che ehm, Ti dà la possibilità, insomma, di farlo anche se non vuoi, questo è il discorso. Esatto, beh, questa è una scelta, quindi noi posso scegliere se far fatica o meno. Diciamo che l'ambiente della mountain bike che ho trovato è sempre stato un ambiente molto semplice, colmo di umanità e di gente che è capace comunque di saper condividere le fatiche dei percorsi, la condivisione della gara e magari a fine gara anche di condividere i sorrisi, come dico sempre. E quindi questo è stato un motivo in più per il quale io ho continuato sempre ad impegnarmi in questo sport che comunque è abbastanza molto faticoso e a cercare di migliorarmi. E infatti ultimamente è un piacere dire che questa maglia è ridata, la voglio condividere ed è un pezzetto un po' anche per tutte le persone che ho incontrato sinora in questo percorso sportivo. Domanda classica, banale, ma che si fa sempre in questi casi. Cosa hai pensato appena tagliato il traguardo? È fatta. È fatta, perché la certezza l'ho avuta solamente le ultime tre curve, perché il tracciato presentava una salita molto dura e una discesa altrettanto impegnativa a livello tecnico, per cui finché non ho finito la discesa tecnica non potevo essere sicura, perché avendo a che fare comunque con un mezzo meccanico può succedere di bucare, di stallonare, di cadere e quindi alla fine di questo tracciato difficile quando si trattava solo di percorrere le ultime paraboliche, le ultime collinette, che insomma anche i bambini da questo punto di vista lo possono fare, e lì insomma ho avuto la certezza della mia vittoria, anche perché ho conseguito il miglior tempo assoluto e quindi è stata una soddisfazione maggiore questa. Circuito da ripetersi più volte Esatto. con varie difficoltà. Sì, il circuito non aveva tanti chilometri, si tratta di 4 chilometri e mezzo circa, da ripetere tre volte e sembra una banalità, però alla fin fine io ho fatto 800 metri di dislivello, quindi si può capire che le salite mediamente partivano dal 20 al 30%, quindi molto impervie diciamo, e con un terreno scivoloso di graniglia che aveva poca aderenza e non era ovviamente liscio, quindi bisognava anche scegliere il tracciato e giocare sugli equilibri in salita. E poi la discesa, lì c'era un po' di tutto a livello tecnico, quindi c'erano le radici, le rocce, i sassi, i massi e dei tratti anche di downhill. Tu non sei solo campionessa del mondo, scusate se poco, ma sei anche campionessa europea. Sì, mi sono riconfermata quest'anno a Graz nel campionato europeo marathon. È stata una gara comunque dura perché il marathon, in particolare questa gara, ha un tracciato di 84 km per 3200 metri di dislivello, quindi si è trattata di una gara di oltre 5 ore. E mi ha dato una bella soddisfazione perché la riconferma è sempre difficile, soprattutto a livello mentale. Com'è nata la tua passione per la mountain bike? La mountain bike ho iniziato a percorrere l'abbazia di Rosazzo proprio dietro casa e quindi io dico sempre il piacere di vedere le colline e la pianura dall'alto. Possiamo definirti un tipicamente friulano, nel senso che tu oltre ad assaporare e a vivere la natura, usi nella tua alimentazione proprio prodotti tipici friulani. Sì, sono molto attenta all'alimentazione perché comunque quello che ingerisco, quello che mangio è quello che poi può esprimere anche a livello, soprattutto a livello sportivo in questo periodo. Quindi io ho scelto una cucina
sana, pulita, veloce, prediligendo prodotti biologici, prediligendo prodotti a chilometri zero e questo devo dire la verità che mi ha dato ragione finora di improntare anche l'aspetto sportivo con attenta e minuziosa attenzione all'alimentazione, al supporto energetico da questo punto di vista. Allora, titolo italiano ce l'hai? Sì, Il due. titolo regionale? Sì, Titolo locale? Triveneto. Bene, quello proprio locale locale? Locale, locale no. Il campione di San Giovanni non te l'hanno dato, insomma. Sì, diciamo di sì, sì, sì. L'amministrazione comunale di San Giovanni, devo dire la verità, che l'ammiro molto e la ringrazio per il rilievo, comunque la loro attenzione nelle mie prestazioni sportive. Devo dire grazie al sindaco e alla sua giunta. Allora, titolo internazionale ce l'hai, sia l'europeo che l'Iride, adesso quali sono gli altri obiettivi? Per adesso non c'è più in alto di così, ancora non ne sono a conoscenza. Io come sempre ribadisco che la cosa migliore, cioè la cosa migliore o comunque la magia anche di questo sport è il divertimento. Se mi offuscano il divertimento, penso che posso spegnermi anch'io. Sciamira Todone si sente se stessa oppure comincia ad avvertire quella maglia iridata che comincia a darle quella opportunità e quella visibilità che forse prima non c'era? No, beh, senz'altro la visibilità sta raggiungendo livelli che non mi aspettavo. L'Iride davvero mi ha cambiato l'immagine di me come atleta e dove mi porterà non lo so sinceramente. Certo che io insomma cioè, cerco di onorare il più possibile questa maglia e vedremo il prossimo anno con le gare l'impatto emotivo che ci sarà percorrendo i percorsi o comunque condividere le fatiche in una gara del prossimo anno. Allora, Maria Canins è stata l'antisegnana di questo sport al femminile. Poi la memoria, se non mi inganna, Paola Pezzo lo ha portato in una certa maniera. Tu mi ricordi che un po' Gianni Longo. Come si definisce Sciamira Todone? No, io non posso definirmi, lascio che mi definiscano gli altri, sinceramente non avrei aggettivi. Per chiudere questo servizio, che messaggio, che cosa vorresti lanciare a chi ci guarda per dire fate la mountain bike? Beh, come ho detto già prima, il piacere anche di scoprire il Friuli in bicicletta, che io l'ho fatto, lo sto facendo ed è molto bello. Quindi si ha un'altra percezione dei paesaggi, della natura che ci circonda e quindi il mio invito è questo, ecco, di girare di più in bicicletta senza dover fare salite eccessive, scegliere i percorsi più vicino anche a casa nostra, che già la percezione sarà diversa.